La biblioteca italiana vi presenta Uno, nessuno e centomila di Luigi Pirandello Io non potevo vedermi vivere Potei averne la prova nell'impressione dalla quale fui per così dire assaltato allorché alcuni giorni dopo camminando e parlando con il mio amico Stefano Firbo mi accadde di sorprendermi all'improvviso in uno specchio per via di cui non m'ero prima accorto Non potei durare più di un attimo quell'impressione che subito seguì quel tale arresto e finì la spontaneità e cominciò lo studio Non riconobbi in prima me stesso ebbi l'impressione di un estraneo che passasse per via conversando Mi fermai Dovevo essere molto pallido Firbo mi domandò Che hai? Niente, dissi E tra me invaso da uno strano sgomento che era insieme ribrezzo Pensavo Era proprio la mia quell'immagine intravista in un lampo Sono proprio così io di fuori quando vivendo non mi penso Dunque per gli altri sono quelle strane o sorpreso nello specchio Quello e non già io quale mi conosco Quell'uno lì che io stesso imprima scorgendolo non ho riconosciuto Sono quell'estraneo che non posso veder vivere se non così in un attimo impensato Un estraneo che possono vedere e conoscere solamente gli altri e io no E mi fissai dall'ora in poi in questo proposito disperato da andare inseguendo quell'estraneo che era in me e che mi sfuggiva che non potevo fermare davanti ad uno specchio perché subito diventava me quale io mi conoscevo Quell'uno che viveva per gli altri e che io non potevo conoscere che gli altri vedevano vivere e io no Lo volevo vedere e conoscere Anch'io così come gli altri lo vedevano e conoscevano Ripeto Credevo ancora che fosse uno solo questo estraneo Uno solo per tutti come uno solo e credevo di essere io per me Ma presto l'atroce mio dramma si complicò La scoperta dei centomila moscarda chi io ero non solo per gli altri ma anche per me Tutti con questo solo nome di moscarda brutto fino alla crudeltà Tutti dentro questo mio povero corpo che era uno anch'esso Uno e nessuno e me Se me lo mettevo davanti allo specchio e me lo guardavo fisso e immobile negli occhi abolendo in esso ogni sentimento e ogni volontà Quando così il mio dramma si complicò cominciarono le mie incredibili pazzie C'è un extrait che c'è un extrait Grazie a tutti